Volevo partire da una tua caratteristica che mi ha sempre colpito da quando ero ragazzino, e che è il tuo rapporto con gli attori. In un'epoca in cui molti registi che amiamo tantissimo, come Alfred Hitchcock, tenevano una distanza nei confronti degli attori, addirittura Hitchcock un giorno disse: gli attori sono bestiame. E tu con questo bestiame hai avuto un rapporto d'amore sempre, e lo hai scelto fin dall'inizio, ed è una scelta abbastanza tua, abbastanza singolare. Infatti poi hai avuto degli attori straordinari e ne hai scoperti tanti. È vero che io devo poter amare qualcuno per poter con la mia macchina da presa andargli attorno, dargli vicino. Pensate se io dovessi fare un film con un attore che mi è stato imposto o che non, col quale non ho questo rapporto anche di emozioni. E insomma, in realtà il momento delle riprese è il momento in cui i personaggi escano dalle pagine scritte della sceneggiatura e hanno un corpo, una carne, un sangue, un viso, un ritmo nel muoversi, un modo di occupare lo spazio. Ecco, tutto questo il mio modo di avere il meglio da queste persone davanti alla macchina da presa è quello di voler bene, di comunicare, di fare partecipare gli attori a quel processo di creatività che porta poi alla fine al risultato di un film. Hitchcock, secondo me, usava questo tono un pochino perché gli piaceva creare aureole intorno a sé. Mi ricordo una foto bellissima, credo di Cary Grant e la Bella, che si baciano in Notorious, e di fianco Hitchcock col suo pancione, il suo labbro, sotto c'era quella battuta: gli attori sono solo bestiame. Per me è un bestiame prezioso quello degli attori. Dicevi che ne ho scoperti, ora non so se è per caso, ma insomma mi chiedo se esiste il caso, che ho scoperto molte giovani attrici, da Liv Tyler a Eva Green a Maria Schneider e via così, Dominique, altre. Forse perché trovavo più interessante indagare personaggi femminili, perché sono per me stati anche più misteriosi e meno tutto vanitosi dei personaggi. Ho visto molta più vanità negli attori che nelle attrici. Generale.